Buonasera, buon pomeriggio a tutti, benvenuti sul canale di amore di Yeshua per l'Italia. Allora, dunque, per non perdere tempo, iniziamo. Oggi vorrei condividere con voi il libro di Apocalisse 13, appunto, se possiamo leggere questo libro. Allora, nel libro di Apocalisse 13, iniziamo nel primo versetto che dice secondo segno la bestia del mare. Poi vidi salire dal mare una bestia che aveva 10 corna e 7 teste, e sulle corna 10 diademi, e sulle teste nomi di bestemmie. Versetto 2. La bestia che vidi era simile ad una pantera, aveva i piedi come quelli di un orso e la bocca come quella di un leone. Il dragone le dette la sua potenza, il suo trono e grande autorità. Vidi una delle sue teste come ferita a morire, ma la sua piaga mortale era stata guarita. E tutta la terra meravigliata seguiva la bestia, si prostrarono davanti al dragone che aveva dato potere alla bestia, come pure davanti alla bestia, dicendo: chi è simile alla bestia e chi potrà combattere contro di lei? Le fu data una bocca che proferiva parole piene di arroganza e bestemmie, e ricevette la facoltà di agire per 42 mesi. Aperse la sua bocca per proferire bestemmie contro Elohim, bestemmiare il suo nome, il suo tabernacolo e quelli che hanno la loro dimora nel cielo. Le fu dato di fare guerra ai santi e di vincerli. Anzi, le fu dato potere sopra ogni tribù e popolo e lingua e nazione, e l'adoreranno tutti quegli abitanti della terra i cui nomi non sono scritti sin dal principio del mondo nel libro di vita dell'agnello che è stato sgozzato. Chi ha orecchi intenda. Se qualcuno è destinato alla schiavitù andrà in schiavitù, chi uccide con la spada di spada perirà. Chi sta per la pazienza e la fede dei santi. Allora, versetto 11, terzo segno, la bestia della terra. Poi vidi un'altra bestia che saliva dalla terra. Ella aveva corna simile a quella di un agnello, ma parlava come un dragone e si esercita tutto quanto il potere della prima bestia in presenza di lei, e fa sì che la terra e i suoi abitanti adorino la prima bestia, la cui piaga mortale era stata guarita, e fa dei grandi segni, sino a fare discendere dal cielo in terra il fuoco in presenza degli uomini, tanto che seduce gli abitanti della terra con i prodigi che le fu dato di operare davanti alla bestia, persuadendo gli abitanti della terra ad erigere una statua alla bestia che ricevette la piaga della spada e visse. Le fu dato di animare la statua della bestia fino al punto di farla parlare, sicché la statua fece mettere a morte tutti quelli che non si prostavano davanti a lei. Essa fece sì che tutti, piccoli e grandi, ricchi e poveri, liberi e servi, ricevessero un'impronta sulla loro mano destra o sulla loro fronte, di modo che nessuno potesse comprare e vendere se non chi aveva l'impronta, il nome della bestia o il numero del suo nome. Qui sta la sapienza. Chi ha intelligenza calcoli il numero della bestia, perché è un numero d'uomo e il suo numero è 666. Appunto, allora, in questo capitolo ci sta dicendo soprattutto il versetto 16 a 17, quindi rilego i versetti dell'Apocalisse 13 che dice... versetto 16 dice essa fece sì che tutti piccoli e grandi, ricchi e poveri, liberi e servi ricevessero un'impronta sulla loro mano destra e sulla loro fronte, versetto 17, di modo che nessuno potesse comprare o vendere se non chi aveva l'impronta, il nome della bestia o il numero del suo nome. Qui sta la sapienza. Chi ha intelligenza calcoli il numero della bestia, perché è un numero d'uomo e il suo numero è 666. Quindi le persone non sanno che il numero proprio vero, quindi che significa l'impronta della bestia. La bestia simboleggia il male,
il diavolo, quindi il nemico. E quindi questo qua significa ha il suo proprio marchio che è 666, e quindi è un marchio che non è visibile, e quindi la cifra 6 nelle Sacre Scritture significa è la cifra dell'uomo, quindi dell'uomo. Quindi se noi ci ricordiamo che nella Genesi che il settimo, no, il sesto giorno, il sesto giorno il Signore si riposò, e quindi fece l'uomo, creò l'uomo, e quindi noi sappiamo che la cifra 6 significa è la cifra dell'uomo. E poi e poi ehm, e quindi questo marchio significa anche il peccato. Il 666 è un marchio del peccato. Quindi noi sappiamo tutto ciò che è peccato è contrario alla santità, è contrario alla bontà del Signore, perché noi sappiamo che Yeshua è santo, e quindi tutti coloro che vogliono adorarlo devono adorarlo in spirito e in verità, e quindi si devono santificarsi, e quindi si devono santificare, appunto, quindi devono togliere dalla loro vita tutto ciò che è menzogna, calunnie, bugie, malavita, la fornicazione, l'immoralità sessuale, cioè i vizi di questo mondo, i vizi come voi intendete come il fumo, discoteche, ballarsi, divertirsi, tutte queste cose. Quindi è il marchio della bestia, quindi il peccato. E poi ci sarà proprio un vero e proprio marchio, nel senso che il governo imporrà agli abitanti della terra quel marchio, e quindi sarebbe come una scheda che si metterà nella sottocutaneo, e quindi con quella scheda la bestia potrà controllare tutti gli abitanti della terra, quindi non si potrà né vendere né comprare senza quel marchio. Tutti coloro che avranno questo marchio, e quindi adoreranno Satana, quindi hanno accettato di adorare Satana, di camminare secondo le sue vie. E quindi quelle persone saranno condannate, nel senso che quelle persone poi alla fine, a fine di tutte queste cose, quelle persone subiranno le 7 coppe della colera di Gesù Cristo, di Yeshua. Quindi noi sappiamo poi nel libro dell'Apocalisse, quindi nel libro dell'Apocalisse 4, 5, 6, 7, 8, e quindi parlano appunto dei 7 sigilli, le 7 coppe della colera di Yeshua, di nostro Signore Yeshua Mashiach. E quindi, carissimi, quindi vi invito veramente a rivedere le vostre vie, a invocare Gesù. Non avete bisogno di andare a una chiesa, di andare a un edificio per invocarlo. Quindi Gesù Cristo è santo e è spirito, e quindi è dappertutto. Chiunque lo invoca non sarà mai deluso, quindi invocalo e che si rivela a voi. Quindi questo piccolo video era per dirvi che i tempi sono veramente malvagi. Venite a Yeshua, che è l'unico salvatore degli uomini, quindi tutto passerà, il mondo con le sue concupiscenze passeranno, quindi c'è la vita dopo la morte, e Gesù Cristo è la vera speranza. Se tu hai perso la speranza a causa di ciò che sta succedendo con il Green Pass obbligatorio dappertutto, non sai che cosa fai, hai perso il lavoro, vieni a Gesù. Gesù ti darà la vita, darà un senso alla tua vita. Quindi giovani,
venite al Signore, perché Lui è è il vero pastore. Quindi vi ringrazio per questo momento, quindi poi vi invito al prossimo video, così poi parleremo di altre cose più approfondamente. Vi ringrazio e quindi Signore Yeshua, lascio questo momento, tocca a tutte quelle persone che seguiranno questo video, o a Yeshua Padre, tocca quelle persone, rivelati a quelle persone che ascolteranno questo video. Yeshua Mashiach, che la tua luce, papà, illumini il loro cuore, papà, oh Yeshua Mashiach. Signore, spargi il tuo spirito su ognuno di loro, su ogni persona che sentirà questo video, Yeshua. Tu che sei la luce che illumina le tenebre, al nome di Yeshua. Volevo finire con questo canto di ringraziamento. Grazie a Yeshua per tutto ciò che fa, per le sue bontà. Grazie, al prossimo video.